Di Giovanni Pascoli, tuono. E nella notte nera come il nulla, a un tratto col fragor d'arduo dirupo che frana, il tuono rimbombò di schianto, rimbombò, rimbalzò, rotolò cupo, etacque, e poi rimareggiò rinfranto, e poi vanì. Soave allora un canto sudì di madre e il moto di una culla.